Che cazzo è? Penso il western l'abbiamo fatto a cazzo di cane, poteva venire meglio. Non è male, non è male, non è male. Non piacere, non c'è piaciuto. Preferite John Wayne o John Wayne? O Ophelia? Ophelia. Ophelia, sì dai, Ophelia Rende. Ti cazzo la ricordo? Come? Ophelia, dai. Ciao. Ci siamo? Sì. Ho chiuso su colore. Giafala! Giafala! Ma Ophelia? Sì. Giafala! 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 Dio. Sì. Sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.